buongiorno a tutti stavolta una missione estiva siamo di nuovo on the hunt mi ha raggiunto anche marlon lì era in austria ha guidato la missione di oggi si sa che fare tanto, tanto, tanto vedremo aggiornati ti voglio, ti voglio, ti voglio, mi piace, mi spoglio ma tu tremi, tu temi i problemi che io ti darò mi guardi, mi guardi, mi guardi, insieme le riguardi ed intanto balbetti vi aspetti una mossa da me ti voglio, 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 ti voglio coraggio, coraggio, mettiamoci in viaggio e vadiamo da questo parcheggio di mille perché tu mi fai volare quando sto con te cercherino colore il mio corajo ti voglio, ti voglio, ti voglio, ti piace, mi voglio ti lo ancora, dillo ancora ti voglio, ti voglio, mi piace, mi spoglio mi spoglio dei mille problemi che c'erano in me ti voglio, ti voglio, ti piace, mi spoglio ti lo ancora, ti.\ oh, that was a good ride in viaggio, what's I 맞아? a volere sapere domani cos'è Ma che intenzioni hai? Provo di entrare Si però non è che puoi dire che fare un'acqua non hai un gol Cioè devi metterci un obiettivo Tipo un caspeccone, ballobbenzo, rain in the water Ok, tutti ce lo prendi? Certo Ha detto un caspeccone cattivo Con spray Con spray Se non lo faccio cosa succede? Vaga da bene Prova la scaletta dai Dai, è una cazzata È fatta apposta Ma non si fa il walkback Guarda, basta che saldi sulla schiuma Queste sono le prove di vita Corri adesso che non c'è la serie Lanciati, lanciati Mi piace, mi spoglio, mi spoglio Sì, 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 sì Dimmi che ti piace, che ti piace di più E sei capace di volare, sei capace tu Mi piace, mi piace, immagini pace Ti compro, ti piace, ti piace, sì, ti piace Mi tocchi, mi tocchi, mi si chiudono gli occhi Sempre Uh, ah Di lo bella, di lo vor, di lo que ti piace Oh Giorgio, ma che ti sei ordinato? Io niente Non mangi mica No, ho mangiato le susine a casa No, ho mangiato No, ho mangiato No, ho mangiato le susine a casa Non mangiato le susine a casa Cosa dire? Due giornate I'm a home spot E' un'altra andata Non è stato sicuramente Un gran banzai Però Sempre divertente Se fare Con leoz E niente ragazzi Si chiude così Anche questo episodio Ciao Sempre E' un'altra Un gran banzai Un gran banzai